Il dolore è nel tuo occhio timido, nella mano infantile che saluta senza grazia, il dolore dei giorni che verranno, già appesa sulla tua ossatura fragile. In un giorno d'autunno che dipana, quieto i suoi fili di nebbia nel sole, il gioco s'è fermato all'improvviso, ti ha lasciato solo dove la strada finisce, splendida per tante foglie a terra, in una notte, sì che a tutti qui è venuto un pensiero nella mente della stagione che s'accosta rapida. Tu hai salutato con un cenno debole e un sorriso patito, sei rimasto ombra nell'ombra un attimo, ora corri a rifugiarti nella nostra ansia.